specialmente in estate specialmente in estate quando il tempo scorre più veloce ogni istante pare smorzato dal fresco odore dei campi bruciati dal sole ottone nelle mani lindo e dannato nella mia stanza di liquidi pensieri i rami e le foglie vibrano di un sibilo cieco e mi raccontano da sempre la loro storia gentile io ascolto e sono muto e vivo soffio di pancia un lamento spezzato bagliore di luce in tanti piccoli brandelli raccolti dentro i miei occhi e mostra lo scorrere della ferita del sonno quello che non ho racchiuso in preghiere sorde a stento accennate in ruvidi incontri eppure è anche in questa terra che scorre il mio passato dove il rombo del vento s'adventra nel fitto bosco alzando lunghi soffitti nella culla di gioie remote è anche in questa terra che scorre il mio passato dove le api comandano il tempo canto a stormi di uccelli che saltano lontano dall'idea del domani lontano da un respiro ansimante triste nel canto è anche in questa terra che scorre il mio passato dove nello scatto di un pensiero le nuvole si fanno ardenti ma il cuore rimane sempre lo stesso diviso tra muschio rude improvvisa pioggia celata nell'erba da questo lato del monte non ci sono più case ogni verità è bruciata e di fresco c'è solo il respiro del vento poiché anche la speranza si è fatta oramai abitudine grazie a tutti grazie a tutti